Lodi mattutine, domenica terza settimana del Salterio. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto e mi aiuti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. O giorno primo ed ultimo, giorno radioso e splendido del trionfo di Cristo, il Signore risorto promulga per i secoli l'editto della pace. Pace fra cielo e terra, pace fra tutti i popoli, pace nei nostri cuori. L'alleluia pasquale risuoni nella Chiesa pellegrina nel mondo e si unisca alla lode armoniosa e perenne dell'Assemblea dei Santi. A te la gloria, o Cristo, la potenza e l'onore, nei secoli dei secoli. Amen. Grande il Signore nell'alto dei cieli. Alleluia. Il Signore regna, si ammanta di splendore. Il Signore si riveste, si cinge di forza. Rende saldo il mondo, non sarà mai scosso. Saldo è il tuo trono fin dal principio, da sempre tu sei. Alzano i fiumi, Signore, alzano i fiumi la loro voce, alzano i fiumi il loro fragore. Ma più potente delle voci di grandi acque, più potente dei flutti del mare, potente nell'alto è il Signore. Degni di fede sono i tuoi insegnamenti. La santità si addice alla tua casa per la durata dei giorni, Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grande è il Signore nell'alto dei cieli. Alleluia. Lode a te, Signore, e gloria nei secoli. Alleluia. Benedite opere tutte del Signore e il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benedite angeli del Signore, il Signore, benedite cieli, il Signore. Benedite acque tutte, che siete sopra il cielo, il Signore. Benedite potenze tutte del Signore, il Signore. Benedite sole e luna, il Signore. Benedite stelle del cielo, il Signore. Benedite piogge rugiade, il Signore. Benedite o venti tutti, il Signore. Benedite fuoco e calore il Signore, benedite freddo e caldo il Signore. Benedite rugiada e brina il Signore, benedite gelo e freddo il Signore, benedite ghiacci e nevi il Signore, benedite notti e giorni il Signore. Benedite luce e tenebre il Signore, benedite folgori e nubi il Signore, benedica la terra il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite monti e colline, il Signore. Benedite creature tutte che germinate sulla terra, il Signore. Benedite sorgenti, il Signore. Benedite mari e fiumi, il Signore. Benedite mostri marini e quanto si muove nell'acqua, il Signore. Benedite uccelli tutti dell'aria, il Signore. Benedite animali tutti selvaggi e domestici, il Signore. Benedite, figli dell'uomo, il Signore. Benedica Israele, il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite, sacerdoti del Signore, il Signore. Benedite, o servi del Signore, il Signore. Benedite, spiriti e anime dei giusti, il Signore. Benedite, pie e umili di cuore, il Signore. Benedite, Anania, Azzaria e Misaele, il Signore. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo. Lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli. Benedetto sei tu, Signore, nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. Lode a te, Signore, e gloria nei secoli. Alleluia. Dall'alto dei cieli, lodate il Signore. Alleluia. Lodate il Signore dai cieli. Lodatelo nell'alto dei cieli, lodatelo voi tutti i suoi angeli, lodatelo voi tutte sue schiere. Lodatelo sole e luna, lodatelo voi tutte fulgide stelle, lodatelo cieli dei cieli, voi acque al di sopra dei cieli. Lodino tutti il nome del Signore, perché egli disse e furono creati, li ha stabiliti per sempre, ha posto una legge che non passa. Lodate il Signore dalla terra,
mostri marini e voi tutti abissi, fuoco e grandine, neve e nebbia, vento di bufera che obbedisce alla sua parola, monti e voi tutte colline, alberi da frutto e tutti voi cedri, voi fiere e tutte le bestie, rettili e uccelli alati, i re della terra, i popoli tutti, i governanti e i giudici della terra, i giovani e le fanciulle, i vecchi insieme ai bambini lodino il nome del Signore, perché solo il suo nome è sublime e la sua gloria risplende su tutta la terra e nei cieli. Egli ha sollevato la potenza del suo popolo e canto di lode per tutti i suoi fedeli, per i figli di Israele, popolo che egli ama. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dall'alto dei cieli, lodate il Signore. Alleluia. Dice il Signore Dio, ecco, io apro i vostri sepolcri, vi risuscito dalle vostre tombe, o popolo mio, e vi riconduco nel paese di Israele. Riconoscerete che io sono il Signore quando aprirò le vostre tombe e vi risusciterò dai vostri sepolcri, o popolo mio. Farò entrare in voi il mio spirito e rivivrete. Vi farò riposare nel vostro paese e saprete che io sono il Signore. L'ho detto e lo farò, oracolo del Signore. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Il seme è la parola di Dio. Cristo è il seminatore. Chi lo accoglie vive in eterno. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo nostro padre di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrà innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il seme è la parola di Dio. Cristo è il seminatore. Chi lo accoglie vive in eterno. Dio nostro Padre ha mandato lo Spirito Santo perché sia in noi sorgente inesauribile di luce. Animati da questa fede, diciamo insieme, illumina il tuo popolo, Signore. Sii benedetto, o Dio, nostra vita, che nella tua bontà ci hai guidati all'alba di questo nuovo giorno. Tu che hai illuminato il mondo con la resurrezione del tuo Figlio, diffondi la sua luce in tutti gli uomini mediante l'opera della Chiesa. Hai trasformato i discepoli del tuo Figlio con il fuoco della Pentecoste. Manda ancora lo Spirito nella tua Chiesa perché ti sia fedele. Luce delle genti, ricordati di quanti sono immersi nelle tenebre dell'errore. Apri i loro occhi alla luce della fede perché riconoscano in te l'unico vero Dio. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome,
venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. O Dio, che mostri agli erranti la luce della tua verità, perché possano tornare sulla retta via, concedi a tutti coloro che si professano cristiani di respingere ciò che è contrario a questo nome e di seguire ciò che gli è conforme. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie e buona domenica a tutti.